Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo il libro dei Giudici, studieremo dal capitolo 2 fino al capitolo 4, poi dal capitolo 6 fino al capitolo 8 e dal 13 al 16, che sono i capitoli che ci ha suggerito il programma Vieni e Seguimi. Ok? Allora, iniziamo subito. Ok? C'è una cosa che quasi tutti abbiamo vissuto almeno una volta nella nostra vita. Ok? Pecchiamo, decidiamo di cambiare e dopo un po' pecchiamo di nuovo. Ok? Lo stesso peccato, la stessa sensazione e la stessa promessa di fare diversamente. E questo ciclo, no? È antico e c'è un libro nella Bibbia che lo descrive con una precisione che fa quasi paura, ok? È il libro dei Giudici. In questo video, oggi, studieremo la lezione di Vieni Seguimi, ok? Con l'obiettivo preciso, capire il contesto storico, ok, di questo periodo, il ciclo che governa tutto il libro e cosa ci insegnano i quattro grandi giudici che studieremo oggi. Che studieremo quattro giudici. Studieremo Otiniel, Deborah, Gedeone e Sansone. Ok? Ci sono altri, ma questi sono i principali per questa lezione. Va bene? Allora, iniziamo con il contesto storico. Ok? Per capire il libro dei giudici dobbiamo prima capire dove siamo nella storia biblica. E Giosuè è appena morto. Okay? Israele ha preso possesso della terra promessa dopo 40 anni nel deserto e sembra il momento migliore per restare fedeli al Signore. Eppure il libro di Giudici ci avverte nel versetto 10. Vorrei leggere insieme a voi. Qui, così. Anche tutta quella generazione fu riunita ai suoi padri, poi, dopo quella, sorse un'altra generazione che non conosceva l'Eterno, né le opere che egli aveva compiuto in favore di Israele. E qui è molto importante, non conosceva il Signore, non perché qualcuno non avesse insegnato loro, no? Ma perché la fede non era stata trasmessa. E una fede che non si trasmette si estingue. Okay? E questa generazione si trovava circondata da una cultura religiosa completamente diversa. Okay? Al centro c'era Baal, che era il dio della pioggia, del fulmine e del raccolto. E per un popolo agricolo che dipendeva dalla terra, onorare il dio della pioggia non era una scelta astratta, era sopravvivenza per loro. E accanto a Baal ci stavano altri due dei, no? Ci stava Astad e Asera, con santuari e pali sacri ovunque, sulle colline, all'ingresso delle città, nei villaggi. Ma qua il pericolo principale non era la negazione frontale del Signore, era qualcosa che i teologi chiamano il sincretismo religioso, ok? Ossia, vogliono adorare Dio, il Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe, ma vogliono adorare anche gli altri dei, per sicurezza. Per esempio, adoravano Baal, che era il dio del raccolto, per sicurezza. E questa piccola concezione diventa un'abitudine e questa abitudine diventa una distanza tra l'alleanza, tra il popolo dell'alleanza, l'alleanza e Dio. E in questo contesto, per circa 300 anni, Israele impara nel modo più difficile che la fedeltà alle alleanze non era, tra virgolette, opzionale, ok? Perché se restassero fedeli all'alleanza, Dio li avrebbe protetto, avrebbero ricevuto protezione spirituale e non avrebbero avuto così tante prove come vedremo qui, leggendo le scritture adesso. Okay? E il manuale di Vieni Seguimi di questa settimana ci chiede di leggere a Giudici, Giudici capitolo 2, dal versetto 1 qui fino al versetto 19, okay? E dal capitolo 3 qui dal versetto 5 fino al versetto 12. Okay? E ci chiede di identificare sia un avvertimento che un incoraggiamento. Okay? Quindi vi invito a farlo. È bellissimo. Okay? Il ciclo che governa l'intero libro dei Giudici ha 8 fasi precise. Okay? Sono sempre le stesse.
il popolo dimentica il Signore e segue altri dei, quindi l'apostasia. Il Signore li consegna nelle mani dei nemici, ok? Quindi una punizione. Poi il popolo soffre l'oppressione. Israele grida al Signore, il Signore suscita, Dio chiama un giudice liberatore, poi arriva la liberazione, la pace e la ricaduta. Che alla morte del giudice il ciclo rincomincia. Quindi vorrei leggere qua insieme a voi nel capitolo 2, nel versetto 19, dice chiaramente, no? Ma quando il giudice moriva, tornavano a corrompersi più dei loro padri, andando dietro ad altri dei per servirli e prostrarsi dinanzi a loro. Non rinunciavano minimamente alle loro pratiche e alla loro condotta carpabia. E l'avvertimento qui è molto chiaro, no? Ogni volta che Israele rompe le alleanze, il Signore si allontana, le conseguenze arrivano e non arrivano come una punizione capricciosa, no? Ma come una conseguenza naturale delle loro scelte. Okay? E nel versetto 18 c'è un incoraggiamento molto bello qui, ok? Poiché il Signore era commosso dai loro gemiti a causa di coloro che li opprimevano e li tormentavano. Qui è commosso dai loro gemiti non una volta, non due. Il ciclo si ripete decine di volte nel libro di Giudici e ogni singola volta che il popolo grida, il Signore risponde. Ok? E qua è una dimostrazione che l'amore che rimane fedele all'alleanza anche quando l'altra parte la infranta. Il ciclo di Giudici non descrive l'instabilità di Dio, ma descrive la costanza di Dio di fronte all'instabilità umana. Il manuale di Vieni Seguimi ci propone questo esercizio, no? Se Giudici 2, 19, qua, fosse scritto da te, cosa direbbe? E se Giudici 3, 9, il versetto 9 del capitolo 3, fosse scritto da te, no? Fosse scritto di come il Signore ti ha liberato, cosa descriverebbe? No? Quindi in un momento di riflessione più profonda possiamo pensare, no? In quali fasi del ciclo mi trovo in questo momento? Se mi trovo nell'apostasia graduale, nell'oppressione, nel momento in cui grido, chiedo aiuto, o in periodo di pace. E cosa il Signore mi sta insegnando in questa fase, in questo periodo che sto vivendo adesso. Quindi vorrei invitare a tutti quanti ad fare questa riflessione, a capire in quale momento di questo ciclo ci troviamo adesso e come possiamo rompere questo e non vivere più in questo ciclo di ripetere gli errori e continuare a commettere gli stessi peccati, gli stessi errori, continuare così per sempre. Se dobbiamo sbagliare, facciamo qualcosa di nuovo. No, scherzo, non scherzo, ok? Pensiamo sempre come possiamo migliorare. Gli errori fanno parte di noi, ok? Purtroppo siamo portati a peccare, sbagliare, ma possiamo sempre trovare in Gesù Cristo, il nostro Salvatore, un modo per rimediare, per tornare. Quindi vorrei passare adesso, vorrei parlare un pochettino dei 4 giudici che vengono menzionati nei capitoli che studieremo, ok? Il primo è Otiniel, dopo Deborah, Gedeone e Sansone, 4, ok? Otiniel è il primo giudice, ok? Non c'è registrato nessuna caduta, nessun peccato che ha commesso lui, ok? Quindi riceve lo spirito del Signore, libera il popolo, porta 40 anni di pace e il ciclo nella sua forma ideale, sai? Qui dice pure nel versetto 9 e 10 così, no? Poi i figli di Israele gridarono all'Eterno e l'Eterno suscitò loro un liberatore, Otiniel, figlio di Kenas, fratello minore di Caleb, ed egli li liberò. Lo spirito dell'Eterno fu su di lui, ed egli fu giudice di Israele, uscì a combattere, e l'Eterno gli diede nelle mani Cushan-Rishatanaim, re di Mesopotâmia, e la sua mano fu potente contro Cushan-Rishatanaim, che nome difficile. Poi, ovviamente, Otiniel muore e viene chiamata
un altro giudice, okay? Un'altra giudice in questo momento qua, viene chiamata Deborah, la profetezza, come viene chiamata nelle scritture. Quindi qua nel capitolo 4, così. Okay? E la sua fede non è una fede privata, Deborah trasmette questa fede alle altre persone. Quindi quando Barak qua esita, Deborah non lo sostituisce, ok? Lo rimanda alla vera fonte e dice così a lui: il Signore non fosse uscito davanti a te, la nostra fede in Cristo può muovere le persone intorno a noi. E Deborah è un esempio fortissimo di questo, ok? Nel versetto 14, qua nel capitolo 4, dice così: Deborah disse a Barak: alzati, poiché questo è il giorno in cui l'Eterno ha dato Sisera nelle tue mani. L'Eterno non va forse dinanzi a te? Allora Barak scese dal monte Tabor, seguito da 10.000 uomini. Sai, è bellissima la storia di Deborah, vi invito a leggere sia la storia di Otiniel, Deborah, Gedeone, Sansone e approfondire i vostri studi. Qua cercherò solo di elencare alcune scritture, alcune storie che mi piacciono solo per comprendere bene la lezione, ma vi invito a approfondire i vostri studi. Okay? Quindi passiamo alla storia di Gedeone, qua, il servo umile, come mi piace chiamarlo. Okay? È chiamato, nascosto, è tremante. Il Signore riduce il suo esercito da 32.000 persone a 300 persone, molto chiaramente, perché nessuno possa dire: la mia mano mi ha salvato, la gloria appartiene a Dio, Lui opera nelle nostre debolezze e nonostante esse Dio è capace di fare miracoli grandiosi. Okay? Quindi leggiamo qua nel capitolo 7, nel versetto 2, questo, no? E l'Eterno disse a Gedeone: la gente che è con te è troppo numerosa, perché io dia Madian nelle sue mani. Israele potrebbe vantarsi di fronte a me e dire: la mia mano mi ha salvato. Sa, il Signore era così buono che quando aiutava questo popolo pensava anche di farlo in una maniera in cui questo popolo non potesse pensare di aver fatto da solo, che questo popolo avesse sempre un simbolo della gloria di Dio, del potere di Dio, dell'amore di Dio verso di loro. E nonostante tutto questo il popolo continuava a cadere. Okay? Poi vorrei passare, forse la storia più conosciuta di tutte, è la storia di Sansone. Okay? Andiamo qua al capitolo 16, verso già alla fine. Okay? La storia di Sansone inizia nel capitolo 13 e va fino al capitolo 16. Okay? Passiamo già verso la fine della storia. Vi faccio un riassunto e così concludiamo questa lezione. Va bene? Sansone è nato con una promessa, okay? Ma ogni piccola scelta lo porta un gradino più in basso. Okay? E scese. E nel testo dice e scese tantissime volte per Sansone. Okay? Eppure anche nel fondo più buio, nella difficoltà, era cieco, incatenato al mulino, lui grida al Signore e i capelli ricrescono. Nessuna caduta cancella la possibilità di pentimento. E Sansone è l'esempio più forte che possiamo trovare qui nel libro di Giudici, legato a questo argomento, no? L'espiazione, il pentimento, che Dio è un uomo misericordioso e sempre disposto ad aiutarci. Se leggiamo qua nel capitolo 16, nel versetto 22, così, no? Intanto la capigliatura che gli avevano rasato cominciava a ricrescere, perché qua era già incatenato Sansone, che aveva commesso degli errori, si è andato a frequentare una prostituta e perfino è stato incarcerato, poi hanno tagliato i capelli, lo hanno accecato pure, quindi era in una situazione tristissima qua, ok? E in questo momento di debolezza ha gridato al Signore. Allora, qua nel versetto 28 dice così: allora Sansone invocò l'Eterno e disse: oh Signore Eterno, ti prego, ricordati di me, dammi forza per questa volta soltanto. Oh Dio,
perché io mi vendichi in un colpo solo di Filistei, per la perdita dei miei 2 occhi. E qua verso la fine del capitolo dice che Sansone ha ucciso più persone morendo di quanto ne aveva uccisi da vivo. E sapendo, no, più o meno il contesto, la storia di questi 4 giudici, quale giudice parla più direttamente alla tua esperienza in questo momento, sai? Siamo come Otiniel, il primo, ok? Non c'è nessuna caduta registrata, qui riceve lo Spirito del Signore, porta pace. Siamo come Gideone, il servo umile. Siamo come Deborah, che siamo capaci di condividere, di trasmettere la nostra fede alle altre persone, o siamo come Sansone, abbiamo una promessa, ma come tutte le persone sbagliamo, commettiamo peccati e abbiamo la promessa che anche nel fondo più buio, cieco, incatenato al mulino, se gridiamo al Signore, il Signore si ricorderà delle alleanze che ha fatto con noi e ci aiuterà, ci darà forza per vincere. E ogni giudice offre un frammento di qualcosa di più grande. Otiniel, Deborah, Gedeone, Sansone. Ma ogni giudice è incompleto. E la prova è nel testo. Alla morte di ogni giudice il ciclo ricomincia. 300 anni, lo stesso ciclo. Nessun giudice umano può spezzarlo definitivamente. Il libro dei giudici è in profondità il grido di un popolo che aspetta qualcuno che non è ancora arrivato. Qualcuno capace di liberare, non per una generazione, ma per l'eternità. E se leggiamo insieme qua, nel libro di Mormon, una scrittura molto bella, qua nel libro di Mormon, nel capitolo 9 di secondo Nefi, nel versetto 41, dice così. Ok? Allora, miei diletti fratelli, venite al Signore, il Santo, che i suoi sentieri sono giusti. Ecco, la via per l'uomo è stretta, ma si stende dritta dinanzi a lui. E il guardiano alla porta è il Santo di Israele. Egli non tiene là alcun servitore e non vi è altra via se non attraverso la porta, poiché egli non può essere ingannato, poiché il Signore Dio è il suo nome. Gesù Cristo è quel liberatore. Ogni volta che il Signore rispondeva al grido di Israele nel libro dei giudici, era una anticipazione di questo, il Padre che risponde al grido dell'umanità intera con la venuta del suo Figlio, Gesù Cristo. Allora, qualunque fase del ciclo tu stia attraversando adesso, il Signore risponde a questo grido, sempre. Il suo braccio è ancora steso. Vorrei condividere con voi la mia testimonianza, che io sono sicuro che il braccio del Signore è sempre steso a noi. Tocca sempre a noi decidere di aprire la porta, decidere di farlo entrare nella nostra vita. E vorrei condividere con voi questa lezione, questo video, nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.